25 aprile, in piazza, soldati, operai, studenti. Ora è sempre resistenza! Ora è sempre resistenza! Bravi! Questi sono soldati! Bravi! E dove siamo? È successo quello dei Brescia, è andato a finire niente, tutto a quattro! No, fanno la commemorazione! La fanno i scemevici! Però uno sbaglio grosso è stato anche che il giorno della commemorazione dei caduti in piazza del Duomo abbiano fatto la commemorazione insieme ai generali! Ma quando mai ho visto i generali in resistenza? Dio Cristo! Ma non ci ve orgogliano! Anche il sindaco Agnasi, che era presente, ci hanno preso la decima mazza, e il fatto commemorato i morti caduti per la resistenza, insieme a quei bastardi lì! C'erano i generali! Ma... Ma robe del Zampana Martelli! Pagherete caro! Pagherete tutto! Le nostre bandiere oggi sono a lungo! Pagherete caro! Pagherete tutto! Le nostre bandiere oggi sono a lungo! Pagherete caro! Pagherete tutto! Che bravo! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.